Navigando nelle acque del Golfo di Follonica, avrete modo di avvistare diverse torri antiche costruite a difesa della costa. A circa 5 miglia a nord-ovest di Marina di Scarlino, spicca solitaria la Torre Moz, di forma quadrangolare, le cui fondamenta emergono direttamente dalle acque cristalline del mare. L'antica fortezza, di origine saracena, domina una larga spiaggia di sabbia chiara, dalla quale è possibile abbracciare con lo sguardo tutto l'arco del golfo, con a sinistra il promontorio di Punta Ala e a destra quello di Piombino. Nelle giornate limpide si possono vedere l'isola d'Elba, quella di Montecristo e la Corsica. Nei pressi, ad una decina di metri dalla costa, affiora dalla superficie dell'acqua parte del tracciato di una strada romana, identificabile probabilmente con la via consolare Aurelia. Si viene così a creare una sorta di piscina naturale, un ambiente sicuro per numerose colonie di pesci. Continuando la navigazione verso nord-ovest, dopo circa 4 miglia, si scorge la Torre del Sale, così denominata in quanto situata in prossimità delle antiche saline di Piombino. Circa 2 miglia a sud di Marina di Scarlino, su un promontorio a sud di Cala Violina, si erge Torre Civette, immersa nella lussureggiante macchia mediterranea.